Lillo! Allora... Vai Lillo! Festa di asterischi. Come? Festa di asterischi. Solo asterischi, un party. Allora, fanno questa festa... Certo, ballano. Allora dai, beviamo una cosa. Dai che figo qui. Ah, troppo forte. Troppo figo. Dindo, sole, vai a aprire tu. Si vado io. Sto uscendo la porta. Ok, vado io, vado io. Non ti preoccupare. Arrono... Un punto. Allora, l'asterisco fa... Scusa, non... Ma non è per cattivera, neanche razzismo. È proprio... Una festa proprio... Solo asterischi. Non... È il punto. Soppino, c'ho il gel. Bravo. Bella. No, questo è proprio geniale, ragazzi. Avete ascoltato? Lillo!